L'ex centrale nucleare di Chernobyl si sta risvegliando. L'eco della notizia, arrivata in giornata dall'Ucraina, si sta diffondendo ormai a macchia d'olio. Come tutti ricordiamo, la centrale nucleare esplose all'1:23 minuti e 45 secondi del 26 aprile 1986 e fu il più grande incidente della storia del nucleare e l'unico ad essere classificato con il 7° livello, il massimo della scala INES di catastroficità, insieme a quello di Fukushima del 2011. Ad esplodere fu il reattore 4 ed è proprio questo ad essersi risvegliato in queste ore, con la ripresa delle reazioni di fissione nelle masse di uranio sepolte nello stesso impianto. La scissione o fissione nucleare in fisica è un processo nel quale il nucleo atomico di un elemento chimico pesante, come per esempio l'uranio 235 o il plutonio 239, si riduce in frammenti più piccoli, emettendo una grande quantità di energia e radioattività. È allarme tra gli scienziati che cercano di tenere la situazione sotto controllo. È come se ci fossero tizzoni in un barbecue, dice Neil Yatt, chimico dei materiali nucleari all'Università di Sheffield, in un'intervista alla rivista Science. A variare è il numero di neutroni che sta aumentando lentamente e questo è il segnale di una reazione di fissione nucleare in arrivo da una delle stanze inaccessibili del reattore. Ci sono molte incertezze, ma non possiamo escludere la possibilità di un incidente, ha aggiunto Maxim Saveliev dell'Istituto per i problemi di sicurezza degli impianti nucleari di Kiev. Durante l'incidente del 1986 si è sciolto il nucleo del reattore e le barre di uranio usate come combustibile, il loro rivestimento di zirconio, le barre di grafite e la sabbia si sono riversate come lava. Sono precipitate nella cantina dell'ingresso del reattore, dove si sono pietrificate in quello che viene definito FCM, il Fuel Containing Material, materiale contenente carburante, in cui si trovano 170 tonnellate di uranio irradiato. Un anno dopo l'incidente è stato costruito un sarcofago di cemento intorno al reattore per proteggerlo dall'acqua piovana, ma col tempo l'ha lasciata passare. Durante le forti piogge il contatore dei neutroni segnava dei picchi, ma poi tornava a livelli normali. Ricordiamo che un fluido rallenta i neutroni e quindi aumenta la probabilità di uno scontro con l'uranio, capace di generarne altri a catena attraverso il processo di fissione. Nel 2016 un nuovo sarcofago d'acciaio è stato costruito sopra la centrale per proteggere il reattore anche dall'acqua piovana. In alcuni punti però i neutroni hanno ricominciato a crescere e sono quasi raddoppiati in 4 anni, nella stanza 305/2. Gli scienziati ipotizzano che con l'asciugarsi del materiale contenente carburante siano più facili gli scontri fra neutroni e atomi di uranio. In questo caso la fissione potrebbe accelerare in modo esponenziale, rilasciando energia nucleare in modo incontrollato. Non sarà come nel 1986, ma potrebbero crollare alcune sezioni non stabili dell'edificio, rilasciando polvere radioattiva all'interno della nuova struttura di protezione. Il governo ucraino sta cercando di capire se il fenomeno si esaurirà da solo o sarà necessario intervenire per scongiurare un nuovo incidente. Non ci resta che rimanere in attesa degli sviluppi e delle notizie da parte degli studiosi. Se ti è piaciuto lascia un grande like ed un commento e se non l'hai ancora fatto iscriviti al canale.